Here comes the sun, and I say, it's all right. Chiedo a un bambino delle elementari se c'è una cosa di cui vuole ringraziare Dio. Perché ci sono, esisto, è la sua risposta fulminea. Mamma mia che sintesi, primum esse. Ecco perché si canta il Te Deum a fine anno. Si tratta di tornare al nocciolo delle cose. Io sono. Noi siamo l'opposto del nulla. Questo è il minimo garantito e nessuno può lamentarsi di non essere. I primi verbi imparati sono stati l'essere e l'avere. Perché abbiamo atrofizzato, rinsecchito l'essere e abbiamo gonfiato, idolatrato, assolutizzato l'avere? Le nostre piazze a volte mi sembrano zeppe di mostri, persone con un essere secco e un avere debordante, ipertrofico. La filosofia dominante è «sono quello che ho». A che servirà mai, a Capodanno, scambiarci infiniti messaggini d'auguri di felicità senza decidere di rimettere al posto giusto i primi due verbi imparati a scuola? Diciamo buon anno nuovo, ma nuovo non solo perché cambia il numero, ce n'è uno in più, ma perché si cambia verbo e si decide di passare dall'avere all'essere. Felicità è l'armonia tra essere e avere. E allora, tanta felicità a tutti. Here comes the sun.